questo è l'intervento più importante della storia della città di Treviso di bonifica ambientale. Un intervento, quello dell'ex discarica di Via Orsenigo, che restituirà alla città un'area di 96.000 metri quadrati. Per essere più pragmatici, una porzione di territorio bonificato e riqualificato pari alla grandezza di 13 campi da calcio. Ed è così che dalle ceneri della vecchia discarica nascerà un'opportunità ambientale, un bosco urbano e un impianto fotovoltaico, una vera e propria comunità energetica attraverso la quale sarà possibile restituire energia pulita ed edifici pubblici. Mi fa piacere sottolineare che grazie anche a questo accordo tra Comune di Treviso, Regione Veneto, Priula e Contarina andremo a realizzare anche 15 pozzi di monitoraggio della qualità delle falde, che va totalmente nella tutela della nostra comunità e dei nostri cittadini. Lavori di bonifica che inizieranno entro la fine di novembre. Sono circa 10 ettari di operazione, quindi un'operazione molto importante, e viene costruito un canale perimetrale che consente alle acque reflue di confluire in un unico laghetto. La rigenerazione porterà alla possibilità di produrre energia pulita, e qui ci teniamo particolarmente, per almeno 1 megawatt, oltre alla piantumazione di oltre 2,5 ettari di territorio che si va ad aggiungere a quello fatto finora. Progetto di riqualificazione questo che potrà diventare un modello per tutto il territorio, possibile grazie a un finanziamento regionale di circa 4.300.000 euro. Questo è il caso tipico di una vecchia discarica, una volta erano assolutamente legittime, dove ci veniva messo di tutto, e oggi sono invece un problema che i sindaci devono affrontare, e il Comune di Treviso ha presentato una progettualità molto importante perché trasforma in quello che è un grosso problema ambientale in una grande opportunità ambientale, anche con piantumazione, filtrazione dell'acqua della falda, ma addirittura con un impianto fotovoltaico da 1 megawatt, quindi una produzione di energia da fonte rinnovabile piuttosto importante.